Joe Porchetta il ritorno dice, ciao Pinocchio, non vedendoti a database settimana scorsa pensavo fossi passato a miglior vita, comunque simpatico Paletta, Luzon Babe. Fossi passato a miglior vita, tu sei un pezzo di merda, tu e chi ti ha messo al mondo, tu e la tua famiglia di merda coglione, pezzo di merda, accattone, pezzente, infame, se potessi ti piscerei in bocca, testa di cazzo, viene a dirmelo in faccia, perché non viene a dirmelo in faccia, pezzo di merda? Non è, porchetta ti vuole bene Pino, cosa dici, secondo me ti vuole bene? Come no, pezzo di merda? Oggi se ne è presa, l'ha sfugliato, lo devi bannare questo, lo devi cancellare, lo devi cancellare Jack, la prossima volta che leggi un messaggio mi vanno a fare in culo pure a te, lo devi bannare, uno così deve sparire dalla faccia della terra, mamma mia che brutta fine che fraggio, uno che augura la morte a un altro deve sparire dalla faccia della terra, no, non ha augurato la morte, ha detto pensavo fosse andata, no, no, ha detto fossi passata un'altra vita, un pezzo di merda, spero di non incontrarti mai, sai quanti schiaffi in bocca? A voi friarielli, ripeto, lo chiedo col cuore in mano, fatevi curare, fatevi curare, a te pezzo di merda, hai capito? Te pezzo di merda che mi hai augurato quella roba, io non ti augurerò mai la stessa cosa perché non sono una merda come te, ma spero, speri che non ti incontro mai, devi sperare che non ti incontro mai, se no ti faccio male, credimi, ti faccio male. Mi dispiace molto per te, ma davvero, ma non lo dico, lo dico sinceramente, perché questa tua negatività ti tornerà indietro, amplificata e a me dispiace tanto.